Ho sempre fissa, Padre, la tua immagine, i nostri sogni, il cielo, per vedere dure gelate a divorare pane, piogge future ad annullare semi e brezzi e folate affilate a recidere illusioni mai appagate, eppure si aspettava primavera immaginando anche il suo profumo nel suono nemico dell'urlo invernale. E' sempre fissa, sì, la tua visione, tronco scheggiato da lame forgiate dal tempo, fronda sfrascata da inverni ribelli, idea appesantita da troppe lune piene, sì, ti rivedo ancora qui con me, Padre immolato, a regalarmi odore d'erbe offerte alle frullane lucide di sole. Sai, Padre, qui non ci sono più terre feraci disposte a dare vita a messi generose, fronde feconde ad ospitare i nidi da allevare. Sulle tue terre crescono le case abbracciate fra loro, come pietre di cava sopra storie destinate a finire. Chiedo solo al cielo qualcuno, non so a chi, che mi mantenga in seno la tua voce, che mi mantenga il cuore, il tuo sorriso, il tuo sagrato profumato d'erba e la tua voglia, maledetta voglia di seminare sogni anche nei giorni più neri della notte, contro le lune. Grazie a tutti. Grazie a tutti.